Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli del telegiornale. Gli sparano davanti a una discoteca a Palermo, muore all'ospedale civico un 22enne colpito alla testa e al torace dopo una rissa all'interno del locale. La vittima era il figlio di un cantante neomelodico, intanto cresce la preoccupazione dei residenti per i continui episodi di violenza. Un odio antico per tutto ciò che è pubblico e che può essere distrutto. Lo scrittore Roberto Alaimo a Sicilia 24 identifica così le radici del degrado che vive Palermo. Sventati i piani della famiglia mafiosa di Niscemi che progettava di uccidere un imprenditore anti-racket, arrestate 29 persone, sospeso un carabiniere. Consegnati 21 alloggi popolari a Catania, nuovo modello abitativo che soddisfa esigenze economiche, sociali e aggregative. Tra le assegnatarie 2 donne vittime di violenza. La Caritas di Catania si mobilita per l'emergenza freddo nella cappella della chiesa del Crocifisso dei Miracoli, il dormitorio che accoglie 12 senza tetto. Siracusa riabbraccia Santa Lucia, bagno di folla per la processione dell'8ª con il passaggio del santuario della Madonna delle Lacrime e dall'ospedale Umberto I. Calcio, il Catania chiude il 2023 a Benevento, rossazzurri a caccia di punti per regalarsi un Natale sereno, senza attaccanti. Lucarelli chiede ai suoi un approccio deciso. Ancora ben trovati, apriamo il nostro telegiornale con il servizio che riguarda l'omicidio che è avvenuto a Palermo. Un giovane di 22 anni è stato ucciso a colpi di pistola. Sembra sia avvenuta una rissa, una lite all'interno di un locale, di una discoteca, e poi gli spari che hanno causato la morte, che è avvenuta peraltro al nosocomio civico, all'ospedale civico di Palermo. Il giovane era un ex calciatore, figlio di un cantante neomelodico. Il servizio è di Marco Gullà. Il suo sogno era quello di giocare in Serie A, era un calciatore ma 2 anni fa decise di appendere gli scarpini al chiodo. Omicidio questa notte in via Pasquale Calvi, in pieno centro di Palermo. La vittima è Rosolino Celesia, un ragazzo di 22 anni ucciso da 2 colpi di pistola che l'hanno raggiunto alla testa e al torace. La rissa è scoppiata poco dopo l'1 all'interno della discoteca NOC 3 nella zona dei bagni ed è poi continuata in strada, fuori dal locale. Celesia è morta all'ospedale civico, le sue condizioni sono apparse subito gravi e a nulla è l'intervento dei medici. Il 22enne viveva nel rione Cep, era, come abbiamo detto, un ex calciatore e figlio del cantante neomelodico Gianni. Rimane da chiarire la dinamica. Secondo una prima ricostruzione dei fatti ci sarebbe stata una lite all'interno del bagno della discoteca in via Pasquale Calvi, nella zona tra via Libertà e il Borgo Vecchio, e successivamente sarebbero usciti per strada e qualcuno avrebbe sparato all'indirizzo di Celesia. A indagare la squadra mobile della polizia, questa mattina la zona è stata transennata e chiusa al traffico per consentire alle forze dell'ordine di eseguire rilievi. Si tratta della stessa zona dove fra il 15 e il 16 dicembre scorsi le forze dell'ordine erano intervenute per sedare una rissa sempre davanti al locale. E ancora pochi giorni prima in via Isidoro La Lumia, il 9 dicembre, un 30enne è esploso una raffica di colpi di pistola in aria. Momenti di tensione all'ospedale civico dove Celesia è deceduto. Le forze dell'ordine in assetto antisommossa sono intervenute a protezione della struttura sanitaria dove i parenti della vittima hanno cercato di fare irruzione. Intanto gli agenti di polizia hanno apposto i sigilli alla discoteca appunto NOC 3 di via Pasquale Calvi. I residenti della zona raccontano di continue liti appunto all'esterno della discoteca e di numerosi esposti presentati contro le urla e gli schiamazzi che si ripetevano ogni sera. E proprio di residenti, di cittadini ci occupiamo adesso, perché al di là appunto di quelle che sono state ovviamente le denunce sugli schiamazzi, come dicevamo, notturni, c'è grande preoccupazione non solo tra i residenti ma anche tra i commercianti del centro di Palermo dopo questo ennesimo fatto gravissimo, questo omicidio avvenuto nella notte. E noi appunto andiamo nuovamente a Palermo con Manlio Viola. A
poche ore dall'omicidio della scorsa notte in via Pasquale Calvi, nel centro della città di Palermo, sale ancora la tensione tra gli abitanti. Residenti e commercianti si sentono abbandonati. Le operazioni delle forze dell'ordine sono durate 3 giorni e non appena polizia e carabinieri sono tornati al normale pattugliamento dicono c'è scappato il morto. Penso che quello che è successo stanotte sia la conseguenza di quello che non è stato fatto, ovvero è inutile che facciamo sempre in questa città, quando c'è un problema, questo abbaiare inutile di qualche giorno e poi sono spariti nuovamente dopo la sparatoria di Via La Lumia. Sono spariti, qua ci vuole la polizia, i carabinieri, la Guardia di Finanza, tutte le forze dell'ordine, come già ho dichiarato, coese a far sì che questo quadrilatero sia presidiato. È chiaro che nel momento in cui è stata allentata la presenza delle forze dell'ordine, dico, è successa una cosa gravissima e poteva succedere un'altra, per carità. Ma i residenti e i commercianti non si limitano a protestare e organizzano per stasera una fiaccolata. Io credo che ancora una volta che tutte le istituzioni con delega alla sicurezza debbano in qualche modo garantire la sicurezza della nostra città, e per cui continuo a lanciare un appello al sindaco, al prefetto, al questore, affinché ci sia un intervento molto deciso. Non c'è solo la movida violenta, ma anche la criminalità ordinaria, divenuta molto aggressiva, con continue rapine, spaccate di vetrine e furti quasi ogni notte. Ricordiamo a tutti, stasera alle ore 21 dal Bar Torino partirà una fiaccolata per sostenere tutti i commercianti che sono stati vittima della famosa spaccata e di altri incidenti e furti avvenuti in zona, e noi come circoscrizione siamo a supportare i cittadini residenti della zona di via Macheda. Intanto il prefetto riunisce d'urgenza il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica per un vertice che dovrà affrontare questa recrudescenza. È proprio sul particolare momento che vive Palermo, una città che sembra davvero senza regole. Abbiamo chiesto un commento allo scrittore e giornalista Roberto Alaimo, lo ha intervistato Luca Ciliberti. La movida violenta è la specificazione moderna di un male che secondo me è molto antico, e cioè questo familismo amorale che caratterizza la società siciliana in particolare, ma non solo la società siciliana, è un problema almeno italiano. Io credo che l'odio nei confronti di tutto ciò che non appartiene alla nostra famiglia ha trovato nuove strade dove incanalarsi, che può essere di volta in volta un sparatorio in mezzo alla strada, uno stupro di gruppo, un omicidio estemporaneo, oppure anche gli incendi che vengono appiccati trovano un movente nell'odio che i siciliani nutrono nei confronti di tutto ciò che appartiene al pubblico o comunque che non appartiene a loro. Questo è un degrado comunque che è partito già da molti anni e che in qualche modo si alimenta di se stesso, cioè anche lo spazio che ottiene uno che salta sul tavolo e aggredisce il presidente di turno del Consiglio Comunale rappresenta, che lo voglia o no, un esempio per queste persone. La DDA di Caltanissetta ha disarticolato la famiglia mafiosa di Niscemi con l'esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare nei confronti di 29 persone. Gli indagati stavano, tra l'altro, progettando anche l'omicidio di un imprenditore che non voleva pagare il pizzo. Gerry Italia. Colpirne uno per educarne 100, era questo il principio criminale attraverso il quale la famiglia mafiosa di Niscemi, guidata attualmente dal boss Alberto Musto, capo del mandamento di Gela, aveva deciso di uccidere un imprenditore del posto che negli anni si era opposto al racket delle estorsioni imposto dai mafiosi sul territorio e che aveva osato denunciare il boss niscemese 10 anni prima. Un progetto criminale che era ormai pronto per essere eseguito, ma che invece è stato sventato alle prime luci dell'alba da un blitz dei carabinieri nell'ambito dell'operazione coordinata dalla direzione distrettuale antimafia ribattezzata Mondo Opposto. Sono stati 200 i militari dell'Arma impegnati nell'operazione che ha disarticolato il clan niscemese attraverso l'esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare nei confronti di 29 persone. Gli indagati sono anche accusati di reati contro la persona e contro il patrimonio e di detenzione di armi da sparo. 25 le persone finite in carcere, 3 agli arresti domiciliari, tra cui 2 donne, e per un altro indagato, un carabiniere, è stata disposta la sospensione dall'esercizio delle funzioni. In manette anche lo stesso Musto, il capo carismatico del clan niscemese,
Niscemese e il fratello Sergio. Il monitoraggio costante delle attività della famiglia mafiosa, condotto dalla Direzione Distrettuale Antimafia, ha rivelato lo stato avanzato della preparazione del delitto, che è stato fortunatamente impedito grazie all'intervento tempestivo e coordinato dei carabinieri. C'era già l'autista pronto su un'auto rubata. Una delle pistole doveva essere fornita dai presunti killer che arrivavano da Catania. Doveva essere un omicidio che avrebbe dovuto avere una funzione punitiva perché l'imprenditore aveva denunciato Musto 10 anni prima. Il progetto omicidiario è stato portato avanti sin quasi all'esecuzione, erano già i presunti killer con le pistole in mano, ma la differenza rispetto a 30 anni or sono, quando l'imprenditore che denunciava era un uomo morto, è che lo Stato c'è. Il capo del clan, già condannato nell'ambito dell'inchiesta Fenice e considerato uno dei più fidati referenti del boss niscemese Giancarlo Giugno, aveva riorganizzato la famiglia dalla quale dipendeva dopo che il capo storico venne arrestato nell'ambito dell'operazione Rewind. L'inchiesta in particolare ha fatto emergere che il gruppo si era riattivato nonostante arresti e processi del passato, tornando a taglieggiare il tessuto imprenditoriale e a riattivare commerci illegali. Il tutto con il ritorno a metodi violenti come l'omicidio per vendetta contro l'imprenditore che aveva deciso di ribellarsi al tentativo d'estorsione. Andiamo adesso a Catania e voltiamo decisamente pagina perché sono stati consegnati 21 alloggi popolari realizzati su Corso Indipendenza. Si tratta di un nuovo modello abitativo che risponde a molteplici esigenze per queste famiglie che potranno festeggiare in modo sereno il Natale. Tonino De Mana. Una bellissima casa, stupenda, non succede tutti i giorni. Ci hanno fatto un grandissimo, bellissimo regalo. Io ho una madre di 83 anni, io sono invalido con un'inabilità lavorativa. Sotto l'albero un regalo atteso da anni, troppi, vissuti in case fatiscenti aspettando una chiamata, anzi un alloggio. Ed ora, chiavi in mano, quell'alloggio consentirà a 21 famiglie catanesi di trascorrere un Natale speciale in un'abitazione confortevole al calduccio e con un parco giochi sotto casa, nuovo di zecca per la gioia dei bambini, realizzato tra Corso Indipendenza e via 4 Novembre. Un modo diverso di abitare che consente al comune di proseguire nel percorso di rigenerazione urbana tanto caro al vice sindaco Paolo La Greca. È questo l'housing sociale, un housing che consenta una vita associata ma dove anche famiglie che altrimenti non avrebbero potuto accedere alla tradizionale edilizia economica e popolare invece possono finalmente attribuirsi il valore della casa, di una casa adeguata, funzionale alle loro esigenze. Un nuovo progetto di rigenerazione urbana portato a termine dal DCP, come ribadisce il presidente Sicali. Un'iniziativa che crea una rottura con quella che è stato il passato. Questi alloggi sono sicuramente all'altezza della dignità della persona, c'è il massimo del comfort, dell'efficientamento energetico. Il progetto ha visto la demolizione della struttura esistente e la realizzazione di un nuovo edificio che risponde a tutte le esigenze economiche e sociali. 2 delle case sono state concesse a donne vittime di violenza. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e torniamo tra poco con altri servizi. Seconda parte di Sicilia 24, emergenza freddo a Catania, e così apre il dormitorio nella cappella della chiesa del Crocifisso dei Miracoli. Accolti 12 senza tetto che condividono anche una cena con i volontari della Caritas. Giusy Lazzara. 12 posti letto nella cappella dei sacerdoti della chiesa del Crocifisso dei Miracoli a Catania. Lenzuola pulite e piumoni per 12 senza tetto, che la sera alle 8 entrano in questo salone. Per affrontare l'emergenza freddo, soprattutto la sera, apre il dormitorio intitolato al clochard austriaco Erwin, morto a Catania nel 2013 per il freddo. Incontriamo Alfio a 64 anni, da giovane per lui solo lavori saltuari, poi ha conosciuto il carcere e la solitudine della strada. C'ho il coccolo veramente bene, siamo una famiglia. E quanto è difficile invece vivere per strada? È molto difficile, difficilissimo, bisogna provare per credere. Che cos'è che le manca di più? La famiglia. Sebastiano ha 46 anni, per il secondo anno ha deciso di tornare nel dormitorio. Quello che non sto trovando nella mia famiglia sto cercando in altre persone che fino ad oggi non mi hanno tradito, poi domani non lo so, quasi. Ma il Natale lo passerà qua? Spero, meglio di passarlo per i peri, solo.
almeno che sogno con la famiglia. Si può pregare, c'è anche un angolo dedicato ai senza tetto musulmani, fare una doccia calda e condividere la cena con i volontari che preparano piatti casalinghi. Che umanità si incontra qui? Persone disperate, perché chiaramente sono senza un punto di riferimento, non hanno una casa, e spesso anche sono senza famiglia, e quindi questi momenti sono in qualche modo una supplenza di quello che la vita ha tolto loro. Percorsi di vita che si mettono insieme anche per una ripartenza. È un tentativo che facciamo, cioè non è qualcosa di efficace che cambia la vita delle persone, è un piccolo tentativo che cerca di dare un appoggio per fare un passo in avanti. La Caritas diocesana potenzia i suoi servizi in questo periodo e invia nel dormitorio i senza tetto che trovano accoglienza. Questa mattina a Catania l'eliambulanza del 118 ha toccato per la prima volta il suolo dell'elisuperficie dell'ospedale San Marco, effettuato in prova su richiesta della torre di controllo ENAV dell'aeroporto di Catania il primo volo per e dall'elipista del presidio dell'azienda ospedaliera San Marco appunto di Catania per verificare la corretta esecuzione delle comunicazioni radio e le modalità operative di utilizzo dell'infrastruttura per le emergenze che è gestita dalla regione siciliana. Adesso andiamo a Siracusa, la città ha riabbracciato la sua Santa Lucia in occasione della ricorrenza dell'8ª. Sentiamo Francesco Aloi. Una settimana dopo la grande festa, il popolo di Lucia si ritrova in strada. È la processione dell'8ª, il simulacro torna in cattedrale. Un giro più lungo rispetto a quello del 13, atteso l'incontro con la Madonna delle Lacrime. Qui anche chi è in sedia a rotelle può avvicinarsi alla Santa. La Madonna e Santa Lucia sono due donne che hanno accolto Gesù nella loro vita. Poi si fa tappa all'Umberto I. Una preghiera parte anche dal personale sanitario e dai degenti dell'ospedale. In corso Gelone i berretti verdi che portano il simulacro lasciano il posto ai vigili del fuoco, legati alla patrona dal terremoto del 90. Arrivati a Ortigia, ai ponti, tutti ammirano lo spettacolo pirotecnico. Poi Santa Lucia rientra in cattedrale. Tra applausi e lacrime si chiude la nicchia. Adesso ci occupiamo della nostra programmazione, la scuola e gli accorpamenti che hanno portato in piazza studenti e docenti dell'Aeronautico Ferrarin di Catania e fatto crescere la protesta di altri istituti in Sicilia. Giusy Lazzara ne parlerà a Sicilia 24 Focus di oggi alle 14:30 con Laura Squillaci, rappresentante delle famiglie dell'Istituto Ferrarin di Catania, con Giorgio Laplaca della Gilda degli Insegnanti e Maurizio Franzò, presidente dell'Associazione Nazionale Presidi della Sicilia. Le vostre domande possono giungere con un messaggio di testo alla nostra linea WhatsApp 342 7455 005. La trasmissione andrà in onda dopo il telegiornale alle 14:30 in diretta su Telecolor e in streaming sulla siciliaweb.it. Ci fermiamo ancora e poi il calcio. Ultima parte del nostro telegiornale con il calcio. A Benevento il Catania gioca l'ultima carta per regalarsi un Natale più sereno, ma il bilancio della prima parte della stagione non è positivo. Lucarelli, senza attaccanti, chiede ai suoi un approccio più deciso. Francesco Triolo.
A contare a Benevento sarà soprattutto l'atteggiamento, anche per superare le difficoltà derivanti dalle assenze. Il Catania chiuderà proprio in Campania un girone d'annata che non è stato secondo le aspettative della società, dove il cambio di allenatore con lo shock positivo iniziale sembra aver esaurito l'inerzia e adesso occorrerà rilanciare. La sconfitta col Sorrento ha fatto male per come è arrivata e contro i Sanniti occorrerà dare una risposta. La pretende quasi anche Cristiano Lucarelli, che prima ha difeso la squadra contro tutti e contro tutto, adesso però si è arrabbiato e chiede una reazione d'orgoglio. L'obiettivo è arrivare al meglio possibile sabato al Giro di Boa per poi tracciare una linea di bilancio in sede di mercato. A Benevento il tecnico rossazzurro chiederà gli straordinari ai suoi, non potendo ancora contare su Rizzo, Ladinetti, Di Carmine, Bois, Silvestri e Sussarao appena ceduto. Dovrà inventarsi qualcosa soprattutto in avanti, dove appunto Di Carmine, il capocannoniere, è ancora KO per un infortunio ai flessori che riemerge periodicamente. De Luca e Dubicas si giocheranno una maglia da titolare, con il primo che è stato adattato contro il Sorrento ma con risultati poco brillanti. Gli esperimenti dell'ultimo periodo, come Chiricò, falso 9, non ha dato punti di riferimento agli avversari, ma adesso servono punti di riferimento precisi, quelli di cui però ha bisogno il Catania. Si cercheranno sul mercato, ma intanto occorrerà trovare il guizzo a Benevento per il morale e per la classifica. Domani sera al Franco Scoglio il Messina riceve il Monopoli nell'ultimo appuntamento del girone d'andata del campionato di Serie C1. Giallorossi, che hanno problemi in attacco, inseguono il quarto risultato utile consecutivo. Sergio Colosi. Quarto ultimo posto a confronto. Messina e Monopoli si ritrovano domani sera al Franco Scoglio con gli stessi punti, 18, e le medesime esigenze. Se per il Messina però questa classifica può ritenersi adeguata al suo spessore tecnico ed è stata migliorata nelle ultime 3 giornate con 2 vittorie e un pareggio, il Monopoli, costruito con altre ambizioni e reduce da 4 sconfitte consecutive, ha fin qui deluso i suoi tifosi. All'entusiasmo dei giallorossi si contrappone quindi la crisi degli avversari, culminata con l'esonero del tecnico Francesco Tomei. Problemi in attacco per la squadra di Giacomo Modica. Alle difficoltà strutturali del reparto avanzato si aggiungono anche le assenze per l'ultima gara dell'anno. Emmausso è squalificato, Plesch è stato operato al dito medio della mano sinistra. L'impiego di Zunno e Luciani è più di un'ipotesi, anche perché l'organico del Messina impone scelte forzate. 11° appuntamento in Sicilia per le 2 formazioni, con un bilancio favorevole ai padroni di casa, con 5 vittorie e 4 pareggi e una sola sconfitta nell'anno solare in corso. Dopo Monopoli, lunga sosta e mercato. Il 7 gennaio Peloritani di nuovo in campo al Franco Scoglio contro l'Audace Cerignola per la seconda gara consecutiva in casa. Con questo servizio si chiude, Sicilia 24, la prossima edizione del nostro telegiornale in onda alle 19. Vi lascio adesso con Sicilia 24 Focus, condotto oggi in studio dalla collega Giusy Lazzara. A tutti un buon pomeriggio.